Dove sono Roby che taglio il show? Mangiati Oh I miei testicoli sono uguali ragazzi Sono lunghi così È successo che una volta mi sono pestato una palla mentre camminavo Per farvi capire Che Roby è un pungiboli i testicoli di Roby Sono fatti un po' di gomma Ma quindi Wager? Dai mi tengo il maestro ragazzi per il nome Wager con 40 persone in lobby Sono ancora un po' secca è sappilo So Gigio Dove sono Roby che taglio il show? Dov'è che sono? Sotto dove? Sotto da me, davanti a me Dammi l'info dove? Ma c'è tu veramente non riuscivi a fare questi, Bobby? Minchia, sono tre che mi guardano a me da una parte Capito, minchia Questi però dai, cioè Tu ci si vanno i 1300 Bro, questi erano, vabbè Poi arrivi te con le tue belle armate del cazzo Eh, no, la prossima volta arrivo con i pugni Roby, cosa devo dire? Bro, cosa... Should I stay or should I go? Ok, sono sul main No, non ho aperto il paracadute Eh, ma come faccio? Ma perché ti sei lasciato andare? No, è perché Ma con due riuscendo sul tetto Mangiati Ah, mi fa Ah Barro Non da panni dell'oro Mi sei messo Mi ha fatto il panico ragazzi qua eh Porco diaz ragazzi cos'ho combinato qua Let's go Ho uno qua davanti eh Raga ma la taglia è impazzita C'è che erano questi qua sono di forse Barro la mia taglia Ti senti? No scusami che son concentrato perché non capisco che Ma gli sparavano da sopra eh Che l'hanno anche craccato Figlio di troia Dai concentrato cazzo dai berro su Sono il king dell'automaton Sì sì assolutamente assolutamente ragazzi Pochi lo usano come me ragazzi Veramente pochi ci faccio vedere questi ragazzi Come me di divoro C'è il problema che ce l'ha anche dietro Cazzo C'ho due full team da me Roby Beh Ci sono vitti Mi devi tirare qualcosa Audio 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 C'è un altro eh E' preso No E' un altro full team qua Uno l'avevo fatto ma c'erano altri tre Qua da me Altre sotto My fan Si raga minchia Madonna raga questi Si chiamavano palle mosce questi Il PC player dalle palle molli C'è qua un altro Roby non so dove restare Vai restare Roby vai restare occhio lì però crepi Mi sa lì Mi fa mi fa mi fa non posso prenderla Non è felicità la madonna Bravissimo Bravissimo Roby E' morto Roby basta Mister e missis tutti e quattro Il quarto ed eccetera Riesce a restare Ah è stato loro Resta qua è stato io è stato io resta Qua da me qua da me uno Qua da me qua da me due davanti a me Li prendo Un full team questo mi sa Due a terra Due a terra Sinistra il muretto Sinistra il muretto Uno è qua aspetta Terra anche quello Andiamo a salire Oh minchia raga c'è un team di 3 yarder qua dentro No resta te resta te resta te Roby resta te per favore Bisogna ammazzare quelli la raga Mamma mia E tra gli arcessi Sono già lì eh sono sotto che sparano Forse da qua li possiamo anticipare però aspetta Ne vedo uno eh Craccato uno Uno è dietro alla roccia craccato Che raga quelli sono da ammazzare quei 3 yarder del cazzo Sì sono quelli che si sono subito prima del fonte Eh E ci abbiamo anche sopra dentro la casa Oh Dio Sì sì Qua corre Potrei far 30 bombe Impossibile vero No è andato via È andato via Allora rimanete qua Rimanete qua è buona Rimanete qua dentro è buona Questa arma qua non fa danno te lo dico eh Questa è infatti Ma poi che cazzo di arma è raga Cos'è sta roba È così Bobby sei un pelo avanti e sei safe Non tossire e basta Ho notato Eh Beh Puoi ruotare da sinistra in realtà è buono per te Ce l'hai close sopra Corazze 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 Se aspetti due secondi dovrebbe allargarsi L'SMG è carico Da sinistra Sì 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 Vamo Sopra Sopra Volto Volto Nooo Che arma de merda Nooo Che figura di merda Che arma de merda che è questa Che figura di merda L'ultimo colpo questo Figura di merda Che delusione cazzo Per poco Ma vaffanculo guarda Ma vaffanculo Senza piastre Senza un cazzo Delusione Tu invece devi guardare come al solito eh Guarda un po' Maestro Ha un passo dal diventare eroico Invece Giù nel baratro ZNZ Dio buono ZNZ Ma che cazzo fa ZNZ Cato raga comunque è un bel game eh Ma vai una merda infatti Non è veramente cagare il cazzo Vai una merda raga Vi giuro